3, 2, 1, vai Sebastiano! 30, destra 4, paletto interno tieni, in sinistra 4 lunga, apri suddosso, anticipa paletto rosso, 50, via via via, destra 5, anticipa cartelli, 50, non levare, destra 4 corta condosso, anticipa strada, in destra 4 più lunga, 4 più lunga, subito, sinistra 4 corta, in destra 3 più apri, paletto torto, 3 più apri, paletto torto, via, dentro, dentro, vai, 100, sinistra 4 meno sconnesso all'albero solo, 4 meno sconnesso all'albero solo, in taglia destra, subito taglia sinistra, e subito destra 3 tondo interno, 3 tondo interno, per sinistra 4 lunga, chiude 3 muretto, 4 lunga, chiude 3 muretto, via in destra 3 meno antispalbero, 3 meno antispalbero, subito sinistra 5 lunga suddosso, andiamo, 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 30, attenzione destra, 3 meno secondo albero, 3 meno secondo albero, subito sinistra 3, e subito restra 3 meno apri, 3 meno apri, 80, sinistra 5 lunga Cardelli, 50, destra 4 meno sfiora lunga, paletto rosso chiude 3 meno, paletto rosso qui chiude 3 meno, dentro, 50, andiamo, sinistra 3 più lunga sfiora, anticipa strada, chiude 3, chiude 3 anticipa strada, 100 condosso, via, destra 4 meno, anticipa cippo, in sinistra 4 più lunga, 4 più lunga, chiude 3 l'inzaiola, chiude 3 l'inzaiola, in destra 4 più lunga, chiude 3 meno dopo paletto rosso, chiude 3 meno dopo paletto rosso, taglia sinistra destra, e subito sinistra 1, subito sinistra 1, apri 4 lunga tieni, via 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 su, 4 lunga tieni, subito destra 1, a fine pittucce, destra 1 a fine pittucce, e via e apri subito 4, andiamo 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 andiamo, e subito taglia sinistra, e subito destra 3 più, apri, tieni dopo paletto, e subito sinistra 3 più lunga, vedi l'albero apri 4, vai non levare, giù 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 giù, via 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 via, per destra 3 più c'è spugliore corta, 3 più c'è spugliore corta, subito sinistra 4 sfiora, via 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 via, chiude 1 all'albero, chiude 1, così così, in destra 3 più, 3 più, bravo, per sinistra 3 tiene l'albero, 3 tiene l'albero, tieni la marcia, subito destra 3 lunga, prima del cartello, interno apri, vai è finita, giù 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 giù, andiamo, 100, sinistra 3 più più, anticipa paletti, 3 più più, anticipa paletti, dentro, dentro, subito destra 5, subito a dispo a sinistra 5, tutto giù eh, subito a destra 4, meno a dispo a fine muretto, e subito a sinistra 3 più, tieni, 3 più tieni, e subito a destra 2 più, destra 2 più, e subito apri 5, vai, 200, abbiamo un migliorato di 4, e subito a destra 1 gira dopo paletto interno, 1 gira dopo paletto interno, in taglia a sinistra, via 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 via, in taglia a sinistra, subito a destra 2 apri, destra 2 apri, e subito a sinistra 3 meno condosso, 3 meno condosso, e subito a destra 3 più lunga, 3 più lunga, chiude 3, primo paletto interno, chiude 3 eh, subito a sinistra 3, in destra 2 anticipa don d'asfalto, 2 anticipa don d'asfalto, in sinistra 1 gira, anticipa rosso terra, 1 gira, anticipa rosso terra, in destra 3 più lunga, bravo, 3 più lunga, chiude 1 gira, inizia Iola, per sinistra 1 anticipo paletto rosso 50 via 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 destra 1 anticipo ultimo paletto subito taglia a sinistra destra bravo bravo e subito sinistra 1 anticipo rosso 50 così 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 bravo bravo taglia a sinistra e subito destra 1 gira Laiola occhi interno 50 bene bene sinistra 1 anticipo biacoterra Un altissimo bianco terra Subito In destra 4 più lunga Via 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 In sinistra 4 più corta Sì tutto pieno E subito Sinistra 3 Tonda lì da interno Occhio umido È umida In destra 5 lunga 5 lunga E dopo d'osso Attenzione chiude 3 Dopo d'osso attenzione Chiude 3 E al secondo rosso Chiude 1 Chiude 1 qui E subito sinistra 3 più apre 3 più apre Bene dai 30 Sinistra 4 Prima coletto corta Apre 5 In destra 5 In destra 5 Chiude 2 più Paletto rosso Chiude 2 più Paletto rosso Per sinistra 4 più corta 4 più corta 30 Sinistra 1 gira Dispo bianco terra vai 1 gira Non lo tirare il freno a mano Gira la veloce Dai che è largo questo Via In destra 4 più 50 Sinistra 4 tieni Vai vai E subito su d'osso Stai largo Destra 2 meno Destra 2 meno Ciao